oscura come l'intelligenza del cuore. Illecita, ingannevolmente stanziale, chinata sulla sua metà in ombra, sul fianco di una panca, la faccia girata a non guardarsi, in un confuso abbracciarsi di gambe, come fosse questa l'ultima notte per dormire insieme. Non il mio sonno senza sollievo, ma il nostro che non ha rimorso. Non è ancora notte e abita già il suo cammino, la piccola faccia, con una intenzione speciale che, come la nostra ignoriamo, si solleva, una stellina che pareva seguirla comunque con i passi errati di una luce umana. Si allontana dal grande disordine del cielo. Col buio monta la paura calcolata della faccia, quando occhi primitivi ne sfioravano tra i rami la curva tagliente, l'afferravano per il manico, pareggiava la lama, le erbe e i respiri, e valeva la vita quanto una spiga matura. Ma come allora si sveste la sua infinità? È scivolata troppo in alto la sua esilità. Tra noi è una virgola nel discorso, una pausa sotto la volta del nespolo, perché sempre cade una foglia dal nespolo. Ha una certa aria di famiglia mentre sosta dentro la finestra la luna dei poveri popoli di lupi. Un drappello di lumi mercenari senza impiego riprende il giro sugli orticelli di crescione, le infauste melanzane, a terra i pomodori su cui gli stagionali sono chiamati a chinarsi. Oltre le tribù vicine al confine dei campi, tra le altre lune intraviste, un'età poco sapiente affonda, quasi grigia, senza creare scompiglio. A nord, lungo il filare dei cipressi, una trave di quercia lentamente marciva, nascosta fra le erbe. I tagli hanno lavorato, ma il nocciolo è sano. Certo sosteneva una casa in pericolo. Ora serve un fine meno mesto, una panchina di legno e di ferro per completare un raro tramonto. L'ho chiamata la panchina della meditazione, interrotta a causa dei venti piovosi d'inverno e l'estate, le tane dei ragni nelle vene del legno. Ragazze irragionevoli talvolta vi si siedono, ragazze satelliti, contente di aggirare, simili alla luna che le coglie alle spalle, un pianeta che va attorno a una stella. Lasciata deserta da visitatori distratti, cresce sopra la baia e a piccoli